2, 1, andiamo! 150, destra 4, sinistra 4, 100, sinistra 5, 100, destra 3, 100, sinistra 3, attento, salto, 150, sinistra 5, destra 5, 100, destra 2, sposta, sinistra veloce, 100, destra 3, sinistra 3, destra veloce, attento, 150, destra 3, sinistra veloce, destra veloce, sinistra 3, destra 2, sinistra 2, 100, attenzione, salto, 150, destra 2, sinistra veloce, 150, sinistra 5, destra 5, sinistra 5, 100, destra veloce, destra 2, chiude, sinistra 3, apre, sinistra 3 e tornante destro, attenzione, 100, sinistra 3, apre, 100, destra veloce, destra 3, 100, sinistra 3, lunga, destra 5, destra 3, sinistra 5, sposta, 150, attenzione, 100, destra 4, stai esterno, 150, destra 4, sposta, 100, sinistra 4, 150, destra 3, destra 3, perfetto, attento, attento, stai a sinistra, 150, sinistra veloce, 150, sinistra 3 e destra 4, 100, destra 3 e sinistra 4, 100, sinistra 2, arrivo, siamo stati più veloci!